Decimo miglior risultato Kebab du Kergan da Naezatsu al numero 150 Fa male dirsi Ora che venti avversi soffiano Sulla nostra fiaccola Si spingono Sofino in un cassetto di un testello Verne è diventato grettola Come una favola Non si modifica Versa l'ultima lacrima Prima che il vento porti via Al consenso l'ultima grigio Nel nostro amore Dove non c'è più sole E l'aria e gelità Resto solo alla mia tavola Pensando ti sento oggi brilli Adesso abbraccio Basta nascondersi Di due parole volte Si è spento il fuoco Che scaldava il nostro cuore Credici Lo tuo profumo Sulla mia pelle Non vedo più nel cielo Le due stelle che brillavano Non vedo più i tuoi occhi Che risplendono Quando vuoi in mezza Non c'è il nostro grande epilogo Ricordi Che dentro le due mani Le nascondono Mi freddo Dammi solo un minuto Un soffro di piano Un attimo ancora Non a posizione Zero le penalità 67-43 Questa è la chiusura Per Danai